Vedure i giovani alla perdizione, tra una volta Rock Revolution ospiterà Donna Summer e Alice Cooper. Calvo infernale nella discopeca di Rock Revolution, credo bene, sul palcoscenico arriva Donna Summer, la bomba della disco anni 70, prodotta da George Roder e Pete Bellotte che pure scrivevano le canzoni. A proposito di canzoni, ce l'è una di Donna Summer, che si può considerare la vera e autentica radice della musica house odiente. I Feel Love quindi sul palcoscenico della discoteca di Rock Revolution, sua danza abilità Donna Summer. Grazie a tutti.